5, 4, 3, 2, 1, vai, destra 4, sudosso, 50, destra 3, tieni corda, subito a sinistra 3, sfiora, 30, e al pallo ritarda molto, sinistra 3, 20, destra 4, subito a sinistra 5, 50, ritarda bene, destra 2, gira, 2, gira, 30, destra 4, 20, sinistra 5, sinistra 5, lunga sudosso, 5, lunga sudosso, 20, molta attenzione, sinistra 2, gira, 2, gira, molta attenzione, destra 6, 20, destra 5, 70, stai bene, a sinistra, al pallo, destra 4, 20, destra 4, tieni corda, appena accenno sinistro, 30, destra 5, lunga, e sinistra 6, molta attenzione, subito a sinistra 3, meno, apri, vai, e destra 2, gira, 20, sinistra 5, 20, sinistra 4, apri, lunga, vai, sinistra 5, 70, e a cartello, sinistra 3, tieni corda, 3, meno, tieni corda, destra 4, apri, vai, 30, e punta alla chiesa, destra 3, subito, sinistra 4, apri, 4, apri, 20, sinistra 5, sfiora, e destra 6, lunga, lunga, 50, avvista, e a fine muro, sinistra 3, sfiora, tieni corda, 30, stai a sinistra, destra 3, 10, sinistra 3, tieni corda, 3, tieni corda, e destra 5, 20, sinistra 3, retarda, diventa 2, diventa 4, scusa, apri, vai, e al bivio, attenzione, destra 2, taglia, 20, sinistra 4, sfiora, e destra 4, lunga, lunga, apri, vai, 20, e a rail, destra 6, 50, per sinistra 4, subito, molta attenzione, destra 3, tieni corda, sinistra 5, lunga, 50, e sinistra 4, corta, tieni corda, destra 4, 20, molta attenzione, al pallo ritarda, sinistra 2, 30, sinistra 3, sfiora, 30, destra 2, gira, 2, gira, subito, sinistra 4, subito, sinistra 4, sfiora, 50, ritarda, sinistra 4, 20, destra 4, subito, sinistra 3, tieni corda, 3, tieni corda, destra 3, apri, vai, e dopo il pallo ritarda bene, sinistra 2, chiude, 50, stai a destra, ritarda bene, sinistra 2, diventa 2, chiude, 20, destra 4, tagliala, 4, tagliala, 20, sinistra 3, secca, 30, destra 2, gira, 2, gira, subito, sinistra 6, sfiora, 70, stai bene a sinistra, destra 4, tieni corda, 80, e sul ponte, molta attenzione, sinistra 3, tieni corda, un poco d'olio, scivola, e destra 4, apri, vai, sfiora, muro, 30, destra 3, 20, al pallo sinistra 4, sconnessa, attenzione, compressione, 70, sconnessi, e sinistra 4, lunga, 2 tempi, 2 tempi, 20, destra 4, falla, 20, molta attenzione, destra 2, gira.